Dal volume i miei spazi d'anima mi perderò, di grazie all'ardia, mi perderò, che senso a ritrovarsi poi, per cosa? Perdersi, ricongiungersi agli astri, ma come una supernova, che suprema esplode nell'etere, creativa, sfodera l'ultimo suo fulgore e si fa vitrea. Mi smarrirò, come medusa che danza nuda nella scia marina e si veste di velo con spume trasparenti, mentre superba e inutile si adagia sulle labbra del mare. Voglio perdermi nel luminoso ricordo di un mattino, che assaporai il tuo primo bacio, che altro è più esistito? Ogni cosa vaga per il suo verso stanco e si trascina, la nuvola nel cielo terzo annuncia il temporale e la giunchiglia la primavera. Io rompo, voglio sparire da giudizi odiosi, folle cicala tra le rose nuove, perduta nell'insessatezza. La follia ha un cielo inesplorato, sempre. Toglietemi le redini, che nella prateria abitano in puro sangue, non nelle calde stalle affogate di biada. Mi perdo, mi tuffo nel mio mare, sirena appena nata, con al collo pensieri di cristallo ancora accesi delle rocce capresi, e tra i capelli solo ricordi non contaminati da inutili virtù. Vado, dove non sarò più ripescata che da quella follia che ne è parente, per ricondurmi dove alloggio e senso sono un messaggio vuoto. Nuda, finché la nudità è ancora bellezza, annegherò danzando, e impedirò che il tuo ricordo mi riporti a galla. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.